Poche cose sanno trasmettere un'emozione come le opere d'arte. Sono spesso i colori, le luci, le ombre, a volte le forme che provocano suggestioni, che colpiscono nel profondo. E Domenico Sangillo sa raggiungere l'intimo con sapienti pennellate di colore, negli acquerelli, negli oli, con i grovigli policromi delle sue tele, con i percorsi nell'informale come nei languidi paesaggi del suo Gargano natio. Sì, perché Sangillo è nato a Rodi Garganico nel 1922 e nelle sue tele, come nelle bellissime raccolte di poesie, rappresenta spesso le immagini, i colori della sua terra. A volte sembra quasi di sentire suoni e odori rapiti dalle tonalità calde e malinconiche delle tele sangilliane. Anche se nella mostra alla Galleria Provinciale di Arte Moderna e Contemporanea di Palazzo Dogana, in cui sono esposte le opere recenti dell'autore, non sono i paesaggi a fare da protagonisti. È piuttosto l'essenza del colore, come dice lo stesso titolo dell'esposizione. È il colore che sorge dall'anima dell'artista, sfonda gli argini a volte banali della rappresentazione formale, si libera dalla tecnica e parla senza barriere alla sfera emozionale del visitatore. È la poesia, l'altra espressione artistica in cui Sangillo eccelle, che attraverso il colore si fa pittura e trasmette l'essenza e la poesia stessa del reale, non il mediocre formalismo della sua prosa. Domenico Sangillo è sapiente autore formato da una lunga gavetta compiuta a Roma, dove si trasferì giovanissimo, entrando a far parte del gruppo del tonalismo romano con Scipione, Ceracchini, Mafai. E nella capitale inizia un itinerario costellato di premi, di personali e collettive in molte città italiane che raccolgono recensioni lusinghiere da parte di critici come Barbieri, De Grada, Mariani. Pubblica anche volumi di intense liriche per i tipi di schiena che gli valgono l'apprezzamento della critica e del pubblico. Oggi Sangillo torna ad esporre a Foggia con il primo obiettivo di suscitare le emozioni del pubblico con le opere più recenti, un obiettivo centrato in pieno. L'essenza del colore è il titolo di una mostra che la Galleria Provinciale di Foggia ha voluto dedicare a Domenico Sangillo. L'ottantenne pittore di Rodi Garganico è stato amico di Carlo Carrà, di Lionello Venturi, di Franca Lancia e Trombadori negli anni in cui a Roma frequentava il gruppo della Scuola Romana e partecipava alla 7ª e 8ª edizione della Quadriennale. La campagna romana e oggi i boschi del Gargano sono fonti della sua ispirazione. I toni cangianti e la luminosità si sono sostituiti nel tempo alla figura e al disegno. Macchie di colore che rappresentano la memoria dei paesaggi, le impressioni che fiori e piante e panorami lasciano sulla coscienza dell'artista. La mano del pittore quasi automaticamente deposita poi sulla tela o sul foglio, riducendosi all'essenziale, le immagini della natura. Il mondo, nella sua varietà e molteplicità, diventa così un paesaggio fitto di macchie e una apoteosi impressionistica e frammentata del colore. Solo il tempo di voltare l'angolo e sono vecchio, più del mondo. Ma la mia logora maschera non mi appartiene. Questi versi sono di Domenico Sangillo, poeta e pittore di Rodi Garganico. 82 anni, ne ha trascorsi almeno 30 a Roma prima di ritirarsi nel paese dove è nato. C'è una bell'aria a Rodi. Gli aranceti, una delle risorse del territorio, sono maturi e si aspetta di festeggiare San Valentino, patrono di Vico del Gargano. Dai bastioni si domina il mare che in questa stagione fatica a restare quieto. Magia, la luce di quel mattino sul viale delle Magnolie, riflessa nei tuoi grandi occhi, mia piccola, minuta Manuela. Ti ha divorato il tempo che ha espulso anche me dalla città e dalla giovinezza, esule perenne di memorie e di malinconie. Ogni paese ha i suoi poeti, Rodi conta Giuseppe Cassieri e Domenico Sangillo.
un poeta che scrive per impressioni fulminanti, senza soffermarsi nell'analisi, scaricando sciabolate che chiamano alla mente le correnti e le esperienze di lettura della sua giovinezza. Allora, se c'è Baudelaire, ci sono anche le pennellate di Van Gogh e forse l'ermetismo di Ungaretti. A Prodi, ultimo libro di versi di questo pittore poeta schivo e poco amante dei riflettori, è una fin troppo scoperta dichiarazione di stanchezza di chi ha attraversato tutte le stagioni della vita. Ah, ecco, è lì. Ciao Alfonso. Vieni. Che ti racconto, ti faccio sentire di qualche ultima mia nata, te lo dico adesso. Tu fai il farmacista e pesi, peso anch'io. Tu pesi i farmaci, io peso l'animo umano. La partenza giovanile per Roma, dietro i sogni colorati della pittura e la lunga esperienza sulle orme di Carrà e Mafai. Qui dove siamo e con chi siamo? Dunque, questo è il maestro Carlo Carrà, che io ebbe il piacere e la fortuna di conoscere in corso della mia personale a Milano alla Galleria Gussone, a Palazzo Borromei. Questo è il primo incontro con Carrà. Lei faceva parte della scuola di Roma? Io sì, io sono uno dei tonalisti della scuola romana. I miei dati figurativi si riferiscono da Mafai a Scipione, a Walter Lazzaro, a Consolazione e quanti altri in questa scia. Tutta una vita di esperienze, poi il ritorno a casa. Sul Gargano molte cose sono cambiate. Molte altre lo sono in apparenza, non c'è corrispondenza tra presente e ricordi. Domenico Sangillo ripercorre la campagna dove si è formato, rivede la cisterna nella vigna di San Domenico, gli ulivi assordati dalle cicale. Chi ravviva quel mondo non c'è più. Signora Elena, da quanto tempo conosce Domenico? Nel 49. Dove l'ha conosciuto? A Rodi. Quindi siete entrambi di Rodi? Sì, entrambi, sono nata a Manfredonia, comunque poi abbiamo vissuto a Rodi. Com'è Domenico nella quotidianità? Non è che sia tanto facile. Beh, gli artisti sono così. Comunque, nell'insieme... Sangillo torna a rivedere il roseto che si abbarbica a un fico, cerca le care presenze di chi non c'è più. Ecco il crocifisso sul lago di Varano, i canneti, le antiche pietraie, e poi nel silenzio il bilancio di una vita. I giorni sono tutti uguali, la vita si ripete per l'eternità senza dare mai risposte. Se potessi scavare nel tempo, vorrei ritrovare sorpreso quegli occhi di luna che mi trafissero muti, persi, tra le speranze giovani del Virgilio.